Spada Ah, fagliato stop Corri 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 Bastardi Bastardi Tira il sasso Tira il sasso Sei fermato Siamo sul pulma Finalmente il pulma Il pulma guarda quello che guida Il pulma di bastardi Loro due Il pulma guarda Stavo insultando Bastardo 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 Solo perché ho bevuto Bastardo Solo perché ho bevuto Un goccio di ananas No, hai buttato più ananas Non ci sarà più niente Più ananas Come è bello andare in barchetta Andare in barchetta Andare in barchetta Andare in barchetta Sul lago di Comò Splendida Splendida Andare in barchetta Andare in barchetta Andare in barchetta Andare in barchetta Eare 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 in barchetta Parabodzi, paradi check guinha bufu capri p